Amico ragnolo, io non ho paura dei ragni, sono simpatici, certo non tanto belli, ma che importa, il ragno è piccolo piccolo e nero. Anch'io sono piccolo e bianco. Prima li mangiavo i ragni, ora non più. Ho incontrato il ragno dentro una lattuga, volevo proprio assaggiarlo con l'insalata, chissà che buono che sarebbe, ma mi ha sorriso e ho cambiato l'idea. Con il ragno giochiamo insieme. Giochiamo ad Amatera in cui vince chi supera le caselle senza rimanerci dentro. Giochiamo al re contro il cavaliere nero, vince chi spezza la spada. Ragno, quando sa rabbia, perde il filo della pazienza. E quando incontro una bambina che ha paura di lui, fila via. Con ragno il coraggio non mi manca mai, mi sento proprio sicuro. perché, con l'astuzia e la velocità del ragno tessitore, sberleffa i prepotenti filando lontano lontano. Il ragno è mio amico e chi trova un amico non è mai solo.